La discoteca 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 Jenny, che c'è? Non lo so, sto male Ma che ti sei basticcata? Eh? Ma sei scema Puoi rimanere pulminata Chia, che vuoi? Da, andiamo via Chia, non rompere Ma perché devi sempre incasinarti la vita? È una tua amica quella che hanno portato qui? Che cosa ha preso? L'ecstasy? Come sta? Non bene È tornata Jenny, raga? Che botta, due settimane in ospedale Ma che sei presa? Dai È stata una pasticca taglia da mare Chissà quello che ci mettono dentro A me una sera, ma si è grippato tutto Per me ci stiamo facendo fregare Ci voleva tanto a capirlo Ciao Jenny Ciao Come stai? Bene Voi? Ciao Jenny Ragazzi, la lezione Lezione? Che lezione Che lezione Che lezione Che lezione